Buongiorno a tutti, oggi vi presento della GHD la Crimp Styler che mi aiuterà a creare del frisé su uno chignon molto voluminoso. Per iniziare mi faccio una coda molto alta. Io uso questa tecnica del frisé perché i miei capelli sono molto lisci e per ottenere del volume per me è sempre molto difficile. Una volta fatta la coda, controllo di avere i giusti volumi su tutta la testa, dopodiché col Car Gold, questo qua che vi mostro, lo vado a vaporizzare su tutta la lunghezza a capello asciutto perché è un prodotto che si usa esclusivamente a capello asciutto e in più per il capello colorato anche una protezione. Inizio da una sciocca, non molto spessa, preferisco farne qualcuna in più, ma non molto spesse perché così abbiamo il solito effetto su tutta la lunghezza. Faccio delle pressioni, conto più o meno 4 secondi in modo da dare così il giusto calore su tutta la lunghezza e avere il solito movimento continuo su tutto. Ok. Questo è l'effetto per ora che ho creato e con una spazzola piatta vado energicamente a spazzolarlo. Fatelo pure liberamente, non avete paura di levare l'effetto perché l'effetto anzi rimarrà a lungo. Una volta spazzolata do una leggera cotonatura, più che altro proprio alla base della coda, piccole sciocche, data finita la cotonatura, col Final Fix Spray do una piccola rifinitura . Ok, come vedete abbiamo proprio una cotonatura sostenuta alla base che mi aiuterà a tenere lo chignon. Il bello di questa acconciatura è che non usiamo posticci, quindi è molto più veloce. Vado con le mani accarezzandola leggermente e delicatamente a crearmi il mio giusto volume, poi con delle piccole forcine lo vado a fissare molto leggero in alcuni punti. Se qualche ciocca spettinata rimane fuori, anzi l'effetto è ancora più bello perché è comunque un effetto creato da noi e personalizzato. Facciamo un'altra qua. Ok, con le mani poi una volta fissata posso dare un volume più ampio, come potete vedere. Se vi piace ottenere un po' più di volume davanti, li stacchiamo leggermente e rifiniamo il nostro profilo. E questo è l'effetto per una serata. Ciao!